5, 4, 3, 2, 1, vai! Sinistra 4 più per destra e sinistra tieni, in destra 3 più sporco, in sinistra e ritarda poco, tornante destro, apre, in destra tieni, in sinistra 3 più, 2 tempi apre, in destra 4 meno sfiora, in destra e a rail, sinistra 2 più tieni, 2 più tieni, per destra 2 doppia apre, e per ritarda poco, sinistra 3 più doppia tieni, 3 più doppia tieni, in destra non tagliare, in anticipa, sinistra 3 secca, apre, 4 tieni, 3 secca, apre, 4 tieni, per destra 4 meno lascia, in destra 3 meno taglia, sporca, in anticipa, sinistra 3 più corta, e destra, e sinistra 4 corta, in destra, e sinistra 4 meno secca lascia, per a rail, sinistra 3 più secca tieni, occhio all'interno, per destra 4 meno sporca, 10, destra 1 gira, scivola, per sinistra 3 più, apre 4 al cartello, corta, in accenno destro, vai, 150, sinistra 4 meno, corta tieni, 10, destra 3 taglia e tieni, la stiamo abbassando di 3, in attenzione, tornante sinistro, 10, ritarda, tornante destro lungo, per sinistra 3 più lunga, lascia, per al cartello, sinistra, tieni, in destra 3 meno, tieni, per sinistra 3 più, non tagliare, subito, destra 3, tieni, per ritardo poco, sinistra 3 più, in destra 3, in anticipa, sinistra 3 più secca, non tagliare, tieni, per destra 3 più, in sinistra 4 meno, lascia, per al paletto, sinistra 3, gira, 3 gira, in destra 4 doppia, e in anticipa, sinistra, e alla ringhiera, ritarda, destra 3 meno, gira, 3 meno, gira, 10, al paletto anticipa, sinistra 3 più, frena, in subito, destra 3 meno, scivola, 10, e al birri, sinistra 1, apre, sinistra 1, apre, 50, alla ringhiera, a destra 3 più, scivola, per ritardo poco, sinistra 4 meno, tieni, in destra 3 più, doppia, lascia, e destra 3 meno, tieni, in anticipa, sinistra 4 meno, 2 tempi, gira il cartello, per ritardo, destra 2, gira, lunga, sporca, lunga, sporca, per rail, sinistra 3 più, più, lunga, tieni, per ritardo, destra 3, taglia, in sinistra 4, corta, lascia, vai, 50, e destra 3 meno, gira, in sinistra 4, corta, lascia, al paletto diventa, 2 più, gira, 2 più, gira, per destra 3 più, tieni, per occhio, rotaie, sinistra 3 più, tieni, in destra 3, sfiora, 50 sinistri, e destra 3 più, più, lascia, taglia, occhio allo scolo, per occhio alla staccata, destra 3 meno, taglia, in sinistra 3, corta, lascia, per sinistra 3, gira, buona, sporca, per sinistra, e destra 4, doppia, tieni e stringe, in sinistra 4 meno, veloce, lascia, 10, attenzione al birri, tornante, sinistro, la stiamo abbassando di 6, destra 4, lascia, per destra 2, gira, sporca, alla fine, per ritardo, sinistra 3, più, più, veloce, in ritardo al cambio, sta in mezzo, destra 4 meno, meno, veloce, 80, attenzione alla chicane, entra a destra, occhio alla chicane che è stretta, in destra, in destra 5, 50, al cartello dosso, su ritarda, sinistra 4 al buco, 80, sinistra 4 più, sfiora, sconnessa, 30, allargati e chiudi, destra 4 meno, meno, 20, attenzione alla staccata, mi raccomando, sinistra 3, gira e tieni, 3, gira e tieni, ok, in ritardo a destra 3, più, taglia, per destra 4 meno, frena, in sinistra 4 meno, secca, per ritardo a poco, destra 3 più, corta, in sinistra 4 meno, taglia, sfiora a destra, per ritardo a sinistra 4 meno, veloce, 50, mi raccomando, occhio alla staccata, al B, ritornante a sinistro, occhio alla staccata, corri, 100, attenzione agli scoli, staccata, al paletto, sinistra 4 meno, frena e tieni, in destra 2, gira e apre, destra 2, gira e apre, 150 destri, ritardo a poco, sinistra 4 meno, lascia e poi rientra, per attenzione, destra 3 più, più lascia, con acqua, molta acqua, 50, attenzione in versione destra, occhio che scivola, in versione destra, 50 destri e a rail, ritardo a poco, sinistra 4 meno, corta, apre su dosso, per destra, e sinistra 4 meno, tieni, in destra 3 più, lunga, tieni, in sinistra 4 meno, corta, apre, occhio, 20, a rail, sinistra, in destra 1, viscida, non tagliare, 30, al paletto, sinistra 4 piena con acqua, occhio allo scolo, 150 destri, affinerai, sinistra 4 meno, taglia bene, tieni, occhio alla staccata, con acqua, in destra 4 più, corta, 50 sinistri, attenzione alla staccata, tornante destro, apre, tornante destro, apre, e 20 destri, sinistra 4 meno, secca, in destra 4 lunga, tieni, attenzione alla staccata, a ritardo a poco, sinistra 2 gira, 2 gira, occhio, per destra tieni, in ritardo a poco, sinistra 3 apre, 10, molta attenzione, stacca prima, destra 1, non come prima, mi raccomando, stop, stop, 6 e 30.